E' uscito, faccio un po' di pazzi Poi assaggeremo, sia il vino che la birra Ma non questo però No, la portata No, non le apriamo qui Signori, volevo dire che Guardate qua Caro Papa, come ti fanno la concorrenza La birra, oggi siamo andati a prendere i premi della birra E questa è una bomboniera che fanno Oh che bellino Perché è una concorrenza? Per dire bomboniera Infatti per questo Quindi questo è il pire artigianale Il pire artigianale E l'hanno fatto Oggi abbiamo mangiato la pasta Spigaduna, capono d'oro Del pire artigianale E con questa pire artigianale Ma le pene erano lisce Non mi è rimasto Ma non la sapete questa cosa Ma non la sapete questa cosa No, io ho mandato quello che me l'ha Sì, è il pire artigianale Sono le confetture Un peccolo l'ho Sì, è il pire artigianale Spigliamo anche a chi Non c'è il pire artigianale Non c'è il pire artigianale Non c'è il pire artigianale E vabbiamo No, la cosa è più